Pamela da quando ti ho incontrato non ho avuto dubbi sul nostro futuro ma ora so con certezza voglio solo te queste parole sono una dedica a noi a te adesso la pioggia non ci bagnerà più perché saremo riparo uno per l'altro adesso non sentiremo più freddo perché ci scalderemo l'un l'altro adesso non ci sentiremo mai più soli perché saremo compagnia l'uno per l'altro siamo due corpi ma c'è una sola vita di nazionale quando scenderà la sera e ti cercherò ci sarai prenderò la tua mano e tu la mia e ci volgeremo insieme a guardare la strada compiuta per giungere sin qui all'ora della nostra felicità è appena iniziata la nostra avventura grazie a tutti grazie a tutti